Tutto pronto per la settima corsa, una prova a reclamare per cavalli di 3 anni. Sono in 10 al via, corsa incertissima, in cui scende di quota Iris Cup, che è diventata ora la favorita, a 3,50 ID Star Day Room, 6 Izara SM, 7 Yamuchen Queen, 9 Easy The Mail, questi i più attesi. Una prova di livello non eccelso e decisamente difficile da decifrare. Sembra ormai tutto pronto, il countdown è a 0, i cavalli girano nel corretto senso di marcia. L'autostartazione lampeggianti e inizia a muoversi. In 10 al via, all'1 ID Star Day Room Davide Cangiano, 2 Indaco Dipa Sandro Miraglia, 3 Yamuchen Queen Lorenzo Baldi, 4 Iris Cup Riccardo Pezzatini, 5 Ischierda Edoardo Baldi, 6 Ina Comun Maurizio Cheli, 7 Izar ASM Massimo Compagno, 8 Easy The Mail Vincenzo Luongo, 9 Janus Matley Alberto Garruto, 10 Idea Light Carmine Piscuoglio. Allenamento che va a completarsi lungo la curva di sinistra, non sono ancora a rete i numeri più bassi, si ritrae dal 6 Ina Comun, con cautela anche Ischierda. Partiti con veloce Yamuchen Queen che prende la testa, ma al suo esterno c'è Iris Cup, si imbocca la prima curva, insiste Iris Cup all'attacco di Yamuchen Queen, i due strappano a partire. Yamuchen che vuole correre davanti, mentre sbaglia Izara SM, 200 iniziali in 13,9 addirittura. Yamuchen Queen ha respinto il tentativo di Iris Cup. Poi in terza posizione ID Star Day Room, quindi Ina Comun, ancora Easy The Mail e gli altri 400 iniziali Numero passati addirittura 10, in 28,4. squalificato. Parziali siderali quelli imposti al comando da Lorenzo Baldi, in salchia Yamuchen Queen 43,6 per i primi 600, sul piede dell'1 12,5. Yamuchen continua in vantaggio su Iris Cup, in terza posizione cerca di riavvicinarsi Iris Star Day Room, ma non è facile perché davanti si va a tutta. 58,8 per i primi 800 di gara. Prova a risalire all'esterno Easy The Mail, sulla curva di destra non cambia nulla se non che la distanza tra il primo e l'ultimo si riduce un po'. Yamuchen Queen è sempre in vantaggio, chilometro in 1,14,4, Iris Cup è sempre seconda, ID Star Day Room terza, poi Ina Comun. Sono tutti un po' lunghi a 500 dal palo. Yamuchen è sempre in vantaggio nei confronti di Iris Cup, poi di Star Day Room, gli altri che si infilano di dentro. Viene fuori una situazione anche particolare sull'ultima curva con Yamuchen Queen che prova a riallungare, da Iris Cup che sposta, ha guadagnato posizioni di dentro. Invece Indaco Dipa, quando siamo all'ingresso dell'addirittura arrivo, Iris Cup è passata nei confronti di Yamuchen Queen. Indaco Dipa che cerca di venire a correre, Iris Cup in vantaggio nei confronti di Indaco Dipa. Iris Cup che nel finale si allunga e vince su Indaco Dipa al terzo ID Star Day Room. 1,16,1, 31,5 per gli ultimi 4, la vittoria di Iris Cup. Riccardo Pezzatini che guida e allena ed è anche proprietario della figlia di Trolley, che si impone chiaramente nel finale. Al secondo finisce Indaco Dipa, mentre per il terzo posto dovrebbe esserci ID Star Day Room.